hello children how are you come state sono arrivata da fumble land per aiutarvi a fare questo esercizio che poi è un gioco allora si chiama at the beach in spiaggia noi dobbiamo completare queste parole inserendo le letterine mancanti ma poi dobbiamo disegnare e colorare tutti questi elementi qui sulla spiaggia e nel mare e anche in cielo disegnateli dove volete voi e quali sono queste cose allora abbiamo una sdraio a beach chair beach chair disegnatela sulla spiaggia poi granchio crab a crab fantastico ripetete con me le parole il sole the sun sun le rocce rocks rocks e poi abbiamo un pesce fish fish fantastico poi la conchiglia disegnate una conchiglia shell shell e un secchiello pale pale fantastico have fun ciao